Le praterie immense, le silenziose colline e i fiumi mormoranti non erano selvaggi ai nostri occhi. Solo il bianco trovava selvaggia la natura e solo per lui la terra era infestata da animali e da genti selvagge. A noi sembrava dolce e benevola e noi vivevamo in pace con essa e con le sue creature. Divenne ostile all'arrivo dell'uomo barbuto giunto da Oriente che ci inflisse in giustizie insensate e brutale. Solo quando gli animali fuggirono scomparvero davanti ai bianchi per noi iniziò il selvaggio oeste. No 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 No